Non è stato bravissimo. Brava, Perché mi ha ascoltato niente. È uguale, sono tutte uguali. Oggi secondo te le coppe le danno in ordine di bravura o a sorteggio? No, sorpresa. Sì, se sorteggiano, fregatene. Non ho capito, ma Tanto, non c'è gusto. si sa com'è. No, te lo dico, te la prende. Comunque siete in più di una, che non avete fatto errori. Aspetta, voi la mattina avanzate tardi. No, non volete.